Siamo qui nei vicoli di Napoli. Non c'è pure. Ragazzi c'è. Qui nei vicoli di Napoli. Siamo... Ragazzi, allora è caratteristica di questa città di Napoli, vero? Questi vicoli particolari. Strana. Guarda, spacca Napoli. Guardate qua, questi vicoli. Molto caratteristica Napoli, veramente. Noi che siamo di Livorno. Però... Chi la siamo? Ma... Attenzione. Oh, Attenzione. vedete qualcosa lì? Ma chi è? Ma chi è? Aiuto. Ma cos'è? Oh? È Scorpio! È Scorpio! È Scorpio! È Scorpio! Che ci fa qui? Che ci fa? È Scorpio! È un monumento, è un monumento! Lei è quello dei video su YouTube? Sì. Del Napoli? Sì. Come va la vita? Va bene, va bene.